Attività scientifiche, manufatturiere, finanziarie, artistiche e sportive e ancora servizi di alloggio e ristorazione, commercio, noleggio, comunicazione. Sono i settori di occupazione dei liberi professionisti non ordinistici. In meno di un decennio le lavoratrici venete con partite IVA senza albo e senza ordine si sono quasi raddoppiate, un esercito che supera le 20.000 unità. E anche in questo settore i dati relativi al reddito pro capite confermano una differenza rispetto agli uomini di ben 7.000 euro annui in meno. Secondo me non viene riconosciuta la capacità delle donne, ovviamente la loro professionalità, alta professionalità. Abbiamo sentito che queste donne hanno minimo 2 master e poi c'è una mentalità che prevede, diciamo così, che la figura maschile sia più capace, abbia più capacità contrattuale. La ricerca su questo segmento del mercato del lavoro voluta dalla Commissione regionale Pari Opportunità del Veneto è propedeutico alle risposte che la Regione intende offrire. Stiamo mettendo in campo non solo diversi corsi di formazione, infatti ogni anno la Regione del Veneto investe 100 milioni di euro in questo e quindi in qualche modo non solo andando a fortificare quelle che sono le competenze delle donne, ma anche andando a identificarne alcune nuove che possono rispondere in modo più efficace a quelle che sono le nuove sfide del mercato del lavoro. C'è poi un fattore non da poco. Nelle famiglie le donne rimangono principalmente coloro che si prendono cura di figli anziani. Probabilmente bisognerebbe rafforzare quei servizi pubblici che permettono di sgravare in parte questo peso. Questo è un obiettivo che tutte le istituzioni devono prefiggersi a partire dal contesto nazionale. È chiaro però che deve cambiare ancora la mentalità e l'approccio culturale, perché se ancora oggi pensiamo che sia normale che la responsabilità prevalente del carico familiare ricada sulla donna, capiamo appunto che c'è un grosso lavoro dal punto di vista culturale da fare.